Father, we thank you. Thank you, Jesus. Jesus, we thank you. Thank you, Father. Holy Spirit of God, Yes, Lord. we are here because of you. Yes, Father. We thank you because you have been here before us. Thank you, Jesus. We thank you because you declared the hand from the beginning. Yes, Baba. You are not a man that you should lie. That's all. You are not a son of man that you should repent. That's all, Baba. Have you said it? Shall you not perform it? Lord, do for us today what only you can do. Amen. Heal our broken hearts. Amen. Heal our infirmities. Amen. Deliver us, O Lord. Yes, Lord. Break away chains from our heart. Amen. Restore our glory. Amen. Reposition our destinies. Amen. In the name of Jesus. Amen. For you are Alpha. Oh, yes, For you are Lord. Omega. Oh, yes, You Lord. are the beginning. Oh, yes, You are the end. Oh, yes, You are the first. Oh, yes, You are the last. Oh, yes, You are the mighty God. yes, You are the everlasting God. You are the one who sit upon the throne. The one who make a heaven is Thank you, beautiful. Jesus. Father, we bless your holy Thank name. you, Father. Holy Spirit, we say thank you. Thank you, Lord. We saturate this arena of the blood of Jesus. Blood of Jesus. From the altar to the entrance. Yes, Lord. We increase the intensity of fire. Amen. We increase the intensity of fire. Amen. We increase the intensity of fire. Amen. May the Lord speak for us now. In the name of Jesus. Amen. Thank you, Father, because you are God. For in Jesus' name we pray. Amen. Join the hands of Jesus. Join the hands of Jesus. Amen. Please be seated. You're welcome to God's Kingdom's family. Family, today is the first day of coming. God bless you in Jesus' name. So we've heard from the announcement ministers. Every Tuesday we have our Bible studies. On Thursday we have our prayer intercessions. So we have time for prayers in this ministry. We pray. Amen. And Sundays like this, we have a Fountain of Life service starting by 10, today by 12:31 o'clock. Hallelujah. Amen. In order not to take much of our time, we all know the reason why we are here today. We are celebrating our brother Cain and sisters Mitchell's baby dedication and also their holy matrimony. Jam your hands for Jesus. I read in Jesus' name. Amen. And Adam gave name to all cattle, and to the flowers of the air, and to every beast of the field. But for Adam there was not found an help meant for him. Verses 21. And the Lord caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. And the rib which the Lord God had taken from man made he a woman, and brought her unto the man. Verses 23. And Adam said, This is now bone of my bones, and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of a man. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the living God. Hallelujah. By the special grace of God, I'm dealing on the message entitled Taking Your Place in Marriage. Il titolo di sermone di oggi è detto che si chiama Prendere tua posizione ai tuoi matrimoni. Occupare tua posizione e tuo matrimonio. Hallelujah. Amen. Now many of us, we do not understand what it is to be married. We do not have value for marriage. We think marriage is all about getting. È detto noi, tanti di noi non capiamo il valore del matrimonio. Tanti di noi non è che lo sai cosa è il matrimonio. Noi crediamo che il matrimonio è una cosa così da fare. We think the marriage is where we get. È detto tanti di noi pensi che il matrimonio dobbiamo sempre guadagnare. Guadagna dal nostro marito. No. È detto no. Marriage is your contribution for better. È detto il matrimonio è i nostri contributi per il miglioramento della nostra vita. Amen. Amen. Amen.
Now, when you read from Genesis 2:20, the Bible says, God gave Adam to name the animals. But Adam named the animals. The Bible went further to say, Adam did not find help among the animals. Ed detto, se leggiamo bene quello di Genezia, capitolo 2, da verso 20, ed detto, Dio è dato permesso a Adamo di nominare ogni creatura che è fatto. Ha detto, dopo che Adamo è nominato tutto, però non è trovato una cosa uguaglianza come lui. Amen. Amen. Now in verse 21, the Lord caused Adam to sleep. Ha detto, verso 21, come lui non è trovato uno che è somigliato a lui, Dio è fatto a lui dormire. When he slept, the Lord took of his rib to form a woman. Ha detto, quando lui è addormentato, Dio ha preso un pezzo dal suo osso, il suo costole, e ha formato una femmina. And Adam said, E poi Adamo, quando ha visto questa creatura, when he woke up from the sleep, ha detto, quando è svegliato dal sogno, he saw Eve. ha visto questa femmina, He saw the beauty. ha detto, ha visto la He bellezza, saw everything. ha detto che ha visto tutto cosa, And immediately ha detto immediatamente, he recognized ha riconosciuto, that the bone ha detto questo is osso, my bone. e questo è That osso, she che è lei, is the flesh of my flesh. è il mio cane, il cane di mio cane. What does it mean? Ha detto cosa significa? Man and woman are no longer two. Ha detto una volta che due persone sono sposati, non sono più separati, non sono più due persone. Two become one. Ha detto in quello punto due persone diventerà uno. Where we have problem today Ha detto perché abbiamo un problema oggi nel nostro matrimonio? is greediness in marriages. Ha detto è egoismo in matrimonio. Where the woman is saying, I have my account. Ha detto in questo mondo che siamo con il nostro moglie dici io ho il mio conto corrente, io ho la mia parte, I can't use it. io non devo usare il mio. And the man is saying, E poi il marito dice I can't use my own either. io non posso spendere nemmeno il mio. And therefore, Ha detto così, we create ha problem. detto creiamo un problema. Marriage is not the things you get. Ha detto il matrimonio non è quello cosa che tu devi It is fare. how much you are willing to sacrifice Ha to detto move on. è quanto che tu possa sacrificare a quell'uomo che tu hai chiamato tuo. Amen. Amen. The reason why there are divorces today, Ha detto perché c'è divisione oggi. people fight for their selfish Ha interest. detto perché gente in matrimonio noi combattiamo per i nostri interessi. Not for the future. Ha detto non è per il futuro dei nostri figli. Not for the children's Ha future. detto neanche per il nostro futuro. Not for better Ha future. detto non è neanche per il futuro migliore. All we see now Tutto quello che vediamo mo, is just now. adesso. We don't see the future. Noi non vediamo il futuro. Amen. Amen. When Adam woke up from the sleep, Ha detto quando Adamo è svegliato da sonno, he recognized è riconosciuto and said, e ha detto this woman, questa donna indeed, è proprio the bone of my bone, osso del mio osso, the flesh of my flesh. cane di mio cane. I want to ask question. Il pastore ha detto che vuoi chiedi domanda. How many of you men Ha detto quanti di voi uomini can take knife posso prendere il coltello and begin to choke or cut yourself? e accoltellare te stessa? Can you do it? Ha detto qualcuno può fare questa cosa? Answer, can you do Ha detto it? rispondete. Can somebody do it? If you can't do it to yourself, Ha detto se tu non posso coltellare te stessa, then you can't do it to your wife. tu non devi resti mai fare contro tua moglie. Why? Ha detto
today. Ha detto il problema al matrimonio non è iniziato oggi. It started from Genesis. Ha detto è iniziato da Genesia. Genesis chapter 3. Ha detto Genesia capitolo 3. Take your Bible. Ha detto prendiamo la nostra Bibbia a Genesia capitolo 3. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the living God. Alleluia. We're going to read from verses number 1 down to, I think we're going to read 16. I read in Jesus' name. Amen. Genesia capitolo 3, verso 1 fino a 13. Now the serpent was more subtle than any beast which the Lord God made. And he said unto the woman, Yea, as the Lord God said, Ye shall not eat of every tree of the garden. And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees in the garden. But the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said that you shall not eat of it, neither shall you touch it, lest you die. But the serpent said to the woman, Ye shall not surely die. For God do know that in that day ye eat of thereof, then shall your eyes be opened, and you shall be as gods, knowing good and evil. And the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant for the eyes, and the tree to be desired to make one wise. And she took of the fruit thereof, and ate, and gave also to her husband to eat with her, and he did eat. And the eyes of them were both open, and they knew that they were what? Naked. And they sewed leaves together, and made themselves apron. And they heard the voice of the Lord walking in the garden in the cool of the day. Adam and his wife hid themselves in the presence of the Lord, in the presence of the Lord God, among the tree of the garden. And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou? And he said, I heard thy voice, and I was afraid, because I was naked, and I hid myself. And he said, Who told thee that thou art naked? Hast thou eaten of the tree whereof I command thee that thou should not eat? And the man said, The woman whom thou gavest to me of the tree did I eat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Now you will see from where we read now. Tell them. E adesso tu puoi vedere adesso da questo Genesia capitolo 3, da verso 1 fino a 12, e detto tu puoi vedere qualcosa là. That the problem of the marriage Che il problema di matrimonio did not begin today. non è iniziato oggi. It started even from the beginning. È detto è iniziato dall'inizio. It is not today. È detto non è una cosa di oggi. Man and woman can have problems in marriages. È detto moglie e marito hai problema in matrimonio. It can be resolved. È detto si può risolvere. It is not the first time problems start in marriage. È detto non è la prima volta che è iniziato il problema in matrimonio. God told Adam, È detto Dio ha detto a Adamo You shall not eat of the tree in the garden. che tu non devi mangiare da quello frutto che sta in giardino, mezzo giardino. You shall not eat it off. Tu non devi mangiare niente là. Amen. Amen. Please come in quietly. Amen. Amen. And when they ate, their eyes were opened. È detto quando loro hanno mangiato quelle frutta che Dio ha proibitato loro, l'occhio di loro sono aperti. They were no longer ordinary men. È detto loro non è più come uomini normali. From that moment, È detto da quello momento. they became a supernatural È man. detto loro è diventato supernaturale. Understanding good and evil. Che loro capisci il bene dal male. They are not responsible for their È actions. detto da quello momento loro sono responsabili di azioni che loro They prendono. are not responsible for their È decisions. detto da quello momento loro sono responsabili di loro decisioni. When the serpent tempted the woman, È detto quando la sapente ha tentato la femmina, when he tempted Eve, quando ha tentato Eva, Adam was not there. Adamo non stava là. But the curse came to Adam. È detto però le maledizioni è andato dall'Adamo. Why? È detto perché? Adam failed Perché Adamo
not taking care of his wife. non è preso cura di sua moglie bene. If Adam was there when the wife needed him, Ha detto se Adamo stavo là quando Eva stavo da solo, the woman would not have gone to the serpent, the devil. ha detto a quel momento il sapente che è Satana non doveva venire da Eva perché c'è Adamo là. Adam was occupied doing something on the internet, on the WhatsApp, on the Facebook. È detto perché Adamo era occupato a fare questa cosa come mo, con internet, con Facebook, invece di stare con sua moglie occupato con le cose del mondo. Adam was on WhatsApp, playing Facebook and WhatsApping and WhatsApping. Ha detto Adamo di mo, sta in Facebook, whatsappare con gente, a chattare con The gente. wife was crying. Ha detto sua moglie sta da solo. Oh, I need my husband now. Io voglio mio marito. I wish my husband can understand my heart. Forse mio marito mi capisce il mio cuore. Then Ha detto così, I will not have problem. così io non posso avere niente problema. When the woman waited for a while, Ha detto quando Eva ha aspettato un po', when he waited for a while, ha detto quando hai aspettato un po', Adam did not come. Adamo non è venuto. Her mind began to think different things. Ha detto così il cuore di Eva. Maybe I should go to Marco. Oh, where is my husband? Dove è mio marito? He's parabolating. E lui sta in giro. He's walking about. E lui sta a fare. I have problem in my heart now. Io sto da solo. Who do I cry to? Chi io posso parlare che mi puoi capire? At that moment, A quel momento. the devil came in Così è venuto il Satana. and told Eve, E ha detto Eva. listen to me. Senti. Did I not tell you Io non ti ho detto that this man is going to disappoint che you? questo uomo ti distrugge. Don't follow this God. Ha detto che questo uomo si manda al diavolo, quindi non segui lui. Hallelujah. Amen. And when the woman ate, she gave meat to the devil. And she ate, and her eyes was open. The woman was the first person to discover the spiritual power of existence. Ha detto come quello donna sta da solo senza il suo marito, così con solezza ha ascoltato il voce di Satana, così quando Satana ha parlato e lei ha sentito e poi preso e obbedito Satana, ha preso quello frutta e mangiato, così e lei è la prima che ha scoperto il potere di supernatural. In every marriages, Ha detto ogni matrimonio, the woman has the power ha detto noi moglie abbiamo il potere to repair the marriage. di aggiustare. Why? Ha detto perché? She was the first woman Ha detto perché la donna è la prima that her eyes was open to see good and bad. che l'occhio era aperto per vedere il male e il bene. In every good marriage, Ha detto tutti i matrimoni. the woman must be a warrior to Ha fight. detto il moglie devi essere una guerriera, ti devi combattere. Amen. Amen. Instead of crying that your husband has gone out, pray on your knee. Ha detto invece di stare a casa a lamentare di tuo marito e i tuoi amici, a dire loro il male di tuo marito e i tuoi amici, ha detto vai in ginocchio, prega al tuo ginocchio, combatti con il tuo ginocchio. And God will hear you. Ha detto così Dio ti sentirà. And God will hear you. Dio ti sentirà te. Amen. Amen. Now I want to go somewhere Ha detto vogliamo dare un punto. where marriages fail. Ha detto perché il matrimonio oggi si fallisce. I just been showed one point that Adam was busy. That is why the devil came into the marriage. Ha detto che hai già detto un punto prima, che Adamo invece di stare con sua moglie era occupato per fare il suo affare del mondo, perciò è venuto Satana a convincere sua moglie. He left his position. E lasciate le sue posizioni, He left his place in the marriage. e lasciate le sue posizioni al suo matrimonio, He left his responsibility. lasciate le sue responsabilità. He went going around, È andato in giro a fare. and the devil came Ha in detto così è venuto to take his place. per prendere il suo posto. Oh, many marriages today are facing the same thing. Ha detto così oggi, tanti matrimoni di oggi c'è lo stesso problema. But don't cry. Ha detto però non piange, Don't cry. non piange. The woman was the first person to see with her eyes the good and the bad, and that she was naked. Ha detto la femmina era prima del matrimonio
che è visto che loro stavano nuda. La donna è la prima persona che ha visto le cose soprannaturali, che loro Era nudi. praise Master Jesus. Hallelujah. They saw they were naked. E detto loro hanno visto che loro stavano nuda. And she said, no, E lei ha detto, my husband must be like me. mio marito deve essere come me. Every good woman, Ha detto tutti donne bravi. they try to make their husband good. Loro prova a far diventare il marito di loro bravi. Amen. But the problem here is, Ha detto il problema che siamo qui. when she gave in to the devil, Ha detto quando è sentito il sangue. it did not stop there. Ha detto non è fermato là. She invited the husband in. E lei ha invitato il suo marito. The husband was not accomplice of it. Ha detto il suo marito non stava là quando il Satana ha detto è lei. But the husband carried the curse. Ha detto però il marito ha preso lo stesso. Why? Ha detto perché? Because he was the head. Ha detto perché lui era testa. It was the man God gave the mandate Ha detto e lui era quello che Dio ha dato to lead the woman di portare sua moglie. and not for the woman to lead him. Ha detto non è che donna è la prima degli uomini. When it happened, Ha detto quando è successo questo, their eyes were open ha detto occhio di loro era and God came. così, è venuto Dio. God began to look for them. Dio ha cominciato a cercare loro. God never searched for Adam and Eve before now. Ha detto Dio non ha mai cercato Adamo e Eva prima che è successo questo tragedia. Every time God will come to the Garden of Eden, Ha detto ogni volta che Dio viene al giardino di Eden, He will always have beautiful time with ha them. detto trova sempre loro e ha avuto sempre belli momenti con loro. But when they sinned, Ha detto però quando è successo, they were dead in the spirit realm. quando è successo quei fatti che Satana ha detto loro contrario, ha detto loro era molto spirituale. They were dead in the spirit. Ha detto loro era molto spirituale. God did not see them anymore, Ha detto Dio non ha visto loro più. but they were dead physically. Ha detto in fisicale loro stavano là in giardino. But spiritually, Ha detto però spirituale they were dead. loro non c'è. And God began to ask. Ha detto per quello God began to look for them. Dio ha cominciato a Adam, Adamo, Eve, where are you? dove siete? God has never searched for them before. Ha detto Dio non è mai trovato. God is God. Dio è Dio. Hallelujah. Praise the Lord. Praise God. What does it connote? Ha detto cosa che dobbiamo capire? When man sins, Che quando uomo fa il peccato, he dies spiritually. muore spirituale. He is only present in the physical. Non puoi stare là presente fisicale. Spiritually, he is dead. Ha detto spirituale, non ci sta là. God can be looking for such Ha person. detto Dio comincerà a cercare quello persona. Why? Ha detto perché? In the spirit realm, Ha detto perché il re it's no longer existing. non esiste. It's only here physically. Ha detto è fisicale, esiste. Amen. Amen. I want to bring another point out. Ha detto vuoi notare un altro punto. When Eve ate the apple, Ha detto quando Eva ha mangiato quella mela, when he ate the fruit, ha detto quando hai mangiato quella frutta, and the problem came upon them, ha detto quello problema è venuto. and it came to Adam, Lo stesso problema è andato pure da and God told Adam, e poi Dio ha detto a Adamo, did you eat of the fruit? tu hai mangiato di quello frutto? And Adam said, E Adamo ha detto, it is the woman you gave to me. ha detto che la moglie che tu mi hai dato. Number 2 point why marriages fail. Ha detto, secondo punto, perché il matrimonio di oggi fallisce. Individual denying responsibility. Ha detto, ognuno di noi non vuole prendere la sua responsabilità. The man said to God, Uomo, Adamo ha detto a Dio, it is the woman. e la moglie He was pointing finger to the woman. stava puntando il dita contro sua moglie. He was giving a blame Stava that a couple alla moglie. dando la colpa alla moglie. Amen. Amen. He was giving blame to the wife. Stava dando la colpa alla moglie. The reason why marriage is failed today, Perché il matrimonio fallisce it oggi? is because man failed to assume his position. Ha detto perché uno non vuole prendere il suo responsabilità. Never blame your wife for anything. Ha detto non devi dare mai colpa a tua moglie per Woman, cosa. Ha detto moglie, never blame your husband. non devi dare la colpa a tua moglie. When you make your mistake, Se tu sbagli a stand your ground.
Prendi il tuo cuore. Beg for forgiveness. Chiedi perdono. Beg God for mercy. Chiedi, Beg your husband for forgiveness. chiedi tuo marito per grazia. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jam your hands for Jesus. The man began to say, God, I'm blaming you for the woman you gave to me. If not for this woman, I would not sin. Ed è detto Adamo, è dato pure la colpa a Dio. Ed è detto è la moglie che tu mi hai dato, che mi hai fatto mangiare quel frutto proibito. Se lei non mi portava, io lo mangiavo. Hallelujah. Amen. Man should not pass blame to another person. Ed è detto mariti, voi non dovete mai portare il tuo colpa a un altro. Family, Famiglia, both of you who are getting married now, voi che sta per sposare, never pass the blame to your wife. non dare mai colpa a tua moglie. And never pass blame to your Non husband. facere mai colpa a tua marito. Otherwise, Se no, this little one questo bambino will be worse than both of you. diventerà veramente peggio. Why? He's learning from both of you. Perché sta imparando. So whatever you teaches him Ed è detto qualsiasi cosa che vuoi. is what he gives to the community. E quello che tira fuori è dare A comunità. comunità. Hallelujah. Amen. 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 When you shout for your wife in the presence of your children, Ed è detto se tu sgrida tua moglie avanti di tuoi figli, you may think they don't understand. tu credi che loro non capiscono. But tomorrow, Però domani they will exhibit same character. loro si esibisci lo stesso If carattere. you want to see a good marriage, Ed è detto se tu vuoi vedere una you will see it upon their children. devi vedere sui figli di loro. Whether the man is good, Se quello uomo è bravo, whether the woman is se good, moglie è brava, it can be reflected upon their children. si riflette sui nostri figli. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the living God. Amen. Marriage is the best thing ever. È detto il matrimonio è una cosa migliore che è mai successo. When you are in the right relationship with the right man, È detto se tu stai in matrimonio giusto con l'uomo giusto, with the right woman, con la moglie giusta, marriage is as hot as hell. è detto il matrimonio è caldo come l'inverno, è peggio come l'inverno. If you are in a wrong relationship Se sta in matrimonio sbagliato, with the wrong woman, con moglie sbagliata with the wrong man, o marito sbagliato, how do people enter wrong relationship? è detto come noi oggi troviamo la nostra vita a matrimoni sbagliati, They see a woman who is beautiful, noi vediamo una femmina bella, they lost, subito noi innamora, they lost, desidere lost in their hearts. il cuore di loro. Oh, I love this woman. Oh, io amo questa, I like this woman. mi piace, I want to be like her. io mi piace come Not understanding the è heart, detto però non capisci come but it started away by the beauty of the heart. lui è impazzito per la sua bellezza. When you see the woman, È detto quando vedi quella donna, when you see the man with Lamborghini, quando vedi bella macchina, bella macchina, oh, oh, mi piace. I love you. I love this man. Io sono innamorato di I will marry this man. voglio sposare questo uomo. You are married because of money. È detto tu stai sposando i soldi. When the money is È finished, detto quando finisci i soldi, what will remain in the marriage? chiederai. When the beauty is È gone, detto quando è bellezza, se what will hold the marriage? cosa uniti quello matrimonio? When marriage is built on materials, È detto il matrimonio posso essere fatto sulle cose materiali. materiali. When marriage is built on material things, È detto quando il matrimonio sono costruito sulle cose materiali. it cannot È last. detto non puoi durare. Why? Perché? Shakings is going to come. È detto perché ci saranno ostacoli. Shaking is going to come. È detto si arriverà l'ostacolo. Trials is going to È come. detto verrà in tribolazioni. Temptation is going to come. Tentazioni verranno. If this marriage is not genuine, È detto se questo matrimonio non è genuino. it cannot stand the test of time. È detto non posso resistere le problemi del mondo. Remember, Jesus said, È detto ricordi che Gesù Cristo ha detto it is not good for a man to put away his wife.
che non è buono che l'uomo lasci sua moglie. It is not good. Ha detto non va bene. When you do it, Ha detto se tu fai questo, you are an adulterer. tu sei una adultera, You are a sinner. tu sei una peccatrice And you cannot see God. e tu non puoi vedere Dio. Why? Perché Jesus said, Gesù ha detto, two shall become one. due diventerai uno. Take your Bible. Ha detto prendi il tuo Bibbia. Marco 10, versetto 9. Marco 10, versetto Mark chapter 10, verses 9. Marco 10, verso 9. In the New Testament, please. Nuovo Testamento, per piacere. If you are there, say amen. Amen. If you are there, say amen. Amen. Can I read from, okay, I read from verses 3 Iniziamo da verso 3. or verses 2, please. O 2. And the Pharisees came to Jesus and they asked him, is it lawful for a man to put away his wife? Marco 10, versetto 2, leggiamo 2. We are reading 2 now. If you are there, say amen. Amen. If you are there, say amen. Amen. And the Pharisees came to Jesus and asked him, is it lawful for a man to put away his wife? The Bible says they were what? Tempting him. And Jesus answered and said unto them, what did Moses command you? And they said, Moses allowed us to write a bill of divorcement and put her away. And Jesus said unto them, for the hardness of your heart he wrote these things. But from the beginning of creation, God made male and female. For this cause, a man shall leave his father and his mother and cleave to his wife, and they two shall become one, but one flesh. What therefore God has joined together, let no man put asunder. Amen. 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 The Pharisees came to tempt Jesus. Ha detto le farisi hanno venuto a tentare Gesù. They said, is it good for me to leave my wife? Hanno chiesto a Gesù a Marco 10 da 2. È giusto se io lascio mia moglie? Because they married for material Ha things. detto perché loro hanno sposato per bellezza. They married for beauty. Loro hanno sposato per le cose materiali. Now those things are passed Ha away. detto adesso tutte quelle cose sono passate. Now they are tired of the Ha marriage. detto adesso loro sono stanchi. They don't know where to go. Loro non sanno cosa devono fare. The man is snoring while he's sleeping. Ha detto e lui sta solo. They are tired. Loro sono stanchi. They are tired. Loro sono stanchi. They don't know what to do. Non lo sa cosa fare. But when they saw an opportunity, Ha detto quando loro hanno visto they saw Jesus. hanno visto Gesù, They came to ask, hanno venuto a chiedere, Lord, Signore, is it good è giusto for me to leave my wife? che io lasci mia moglie? And Jesus said, E Gesù ha detto, what did Moses ask you to do? cosa Mosè ha chiesto a voi di fare? And they replied, Moses gave us the authority to sign divorce. Mosè ha dato a noi autorità di scrivere in lettere di divorzio. But it is not so, Jesus said. Ha detto però Gesù ha detto non è così. Jesus said, Gesù ha detto when God created man and woman, quando Dio ha creato uomo e femmina, he created just one man and one woman. ha creato solo un uomo e una femmina. Amen. Amen. He did not create two women to one man. Gesù non ha creato due femmine per un uomo. What Jesus said here, Cosa Gesù ha detto qua? and 2 in verse 8, Ha detto in verso 8, and two shall become one flesh. due persone diventeranno una carne. The reason why there is problem in marriage is Ha detto perché abbiamo un problema nel nostro matrimonio. two persons from two backgrounds Due persone da due famiglie diverse coming to become one. per diventare una. Now, Adesso, in marriage, in matrimonio, the man is trying to be like the woman. Please permit me. Look at me. Every one of you, look at me. ha detto permettimi per piacere, guarda. This is the man. Ha detto questa è This is the woman. quella è la femmina.
There is obstacle from the woman. Ed detto c'è una divisione, un ostacolo tra loro due. They are from two different backgrounds, Ecco perché loro sono da due famiglie diverse, dual characters. due caratteri diversi. So they want to become one. Loro vuole diventare uno adesso. The man is trying to come in, the woman is trying to come in. Ha detto l'uomo sta sforzando per penetrare dentro la femmina. But the problem here Ha detto il problema is resisting the man, che resista a quello is resisting the woman che resista a quello to unite to become one. per unire. Now this problem keep resisting. Ha detto quello problema, quello stuff là. There are characters the woman have learned from background Ha detto c'è alcuni caratteri che abbiamo imparato a that you must put away now. cambiare, che noi dobbiamo lasciare perdere. There are characters the man have learned C'è caratteri che il nostro marito ha imparato dai parenti that you must put away, di lasciare. that you must come together. Così voi possono. Otherwise, Ha detto se no. this obstacle will not Ha allow. detto questo ostacoli. It will not allow. Ha detto che questo ostacolo non si permetterà. But the moment the man, Ha detto il momento the moment the woman che il marito let go of their characters, lascia perdere i caratteri che hanno imparato da genitori, of their angers, il suo arrabbi, of their bitterness, il suo amarezza, when they let go, se tu lasci stare, they become one. ha detto così diventerà. They become Ha one. detto così diventerà. And these two, Ha detto quello they are inseparable. così diventerà inseparabile. Amen. Love is very powerful. Ha detto amore è molto potente. Love is very powerful. Amore è molto potente. When two agree concerning something, Ha detto se due sono d'accordo per fare qualcosa, it must be ha established. detto stabilirai. Amen. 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 The book of Amos 3:3 says, I'm not going to read. It said, except two agree, they cannot walk together. La Bibbia ha detto a Amos 3, capitolo 3, verso 3, ha detto solo quando due sono d'accordo riguardo una cosa, loro non può andare lontano. Until the man and the woman Ha detto finché che marito e moglie come together viene insieme on agreements, a un accordo, the marriage cannot go ha far. detto quello matrimonio non può andare avanti. Amen. Amen. You may have a beautiful wedding. Ha detto tu puoi avere il matrimonio più bello del mondo. You may invite guests of honor, Ha detto tu puoi invitare majors, senators, governors. gente importante e gente sindaco. If the marriage is not rooted in love, Ha detto se quello matrimonio non sono piantato in amore, it cannot last. ha detto non durerà. You may have beautiful wedding. Ha detto tu puoi avere matrimonio, It does not determine the ha marriage. detto quello non determina, Wedding is one day event. ha detto il matrimonio è una cosa di un giorno. Marriage is forever. Ha detto però a stare insieme, dopo il matrimonio dobbiamo vivere per sempre e sempre. You may be Ha tired. detto tu puoi essere stanca, You may be ha tired detto tu puoi essere stanca of the man, di tuo marito, of the di woman, tua moglie. because of the covenants, Ha detto però per la convenante, because of the ha promises, detto per la promessa, because of the vow. per la vow, You have to continue. tu devi continuare. Why? Perché You don't want to become adulterous. tu non vuoi diventare un adulto. Jam your hands for Jesus. Jam your hands for Jesus. Amen. Let's take our Bible quickly. Ephesians 5. Andiamo a Efesiani 5. Ephesians 5. Please, I think this place is hot. You can put off this the heater. Amen. Are we there? Yes, sir. Are we there? Yes, sir. Ephesians 5:21. Efesiani 5, verso 21. It says, submitting yourself to one another. Submitting yourself to one another. Can you refer it? Verso 21. Ephesians 5:21. Ha detto che noi dobbiamo essere soggetti a un all'altro. The man must submit to the wife. Ha detto il marito devi soggetto a tua moglie. The woman must submit to the La husband. moglie devi soggettare a tuo marito. In accordance. Ha detto in accordo. Così
By so doing, they can go far. Ed è così. I'm even speaking Italian. Amen. Amen. You see, God is good. You see, the duty of both partners in marriage. Ed è adesso vediamo il duty di marito e moglie. Cosa devo fare? Che cosa devono fare? Amen. Amen. Verse 22, the Bible says, wife, Ed è il verso 22, Bibbia ha detto moglie, submit yourself to your husband soggettare te stessa al tuo marito. as unto the Lord. Come tu stai soggetta a Dio. Do you understand this? Ed avete capito questo? Submit yourself to your husband Ed è detto moglie soggetta al tuo marito. as to the Lord. Come il suo Signore. If you can go on your knee to pray to God, Ed è detto se tu puoi andare a ginocchio a pregare Dio, you can as well go on your knee for your husband. tu puoi anche andare a ginocchio per tuo marito. Is somebody following me? I'm getting distractions. I'm getting distractions. Amen. Amen. The Bible says the duty of wife in marriage is what? To submit. È detto la Bibbia ha detto qua che il dovere di donna in matrimonio è soggezione, devi soggettere al suo marito. It is not me saying it. È detto non è lui che sta dicendo. It is the Bible. È detto la Bibbia, parole sacre. The Bible says È detto la Bibbia ha detto the women should submit to their husband che il donna deve essere soggetta al suo marito. as unto the Lord. Come fosse il Signore. As unto the Lord. Come fosse il Signore. If you fear God, È detto se tu hai reverenza, you should fear your husband. hai reverenza per tuo marito. If you kneel down to pray to Se God, tu vai in ginocchio per you should kneel down to your husband. devi inginocchiare a If you love God, se tu amare Dio, you should love your husband. amare pure tuo marito. Amen. Amen. By so doing, Deve fare così, you are building a better life for the children. tu stai costruendo una vita In the land where we are, migliore. it may not be permitted. È detto come questo terra che stiamo. But I thank God. È detto ringraziamo Dio. Everyone has decision to make. Noi abbiamo decisioni da When that time comes, quando arriverà quello tempo. you will understand what I'm saying. Capirai. Amen. Amen. The duty of the woman is to submit. È detto il dovere della moglie è di soggettere il matrimonio. Now let's see the duty of the husband. È detto adesso vediamo il dovere di matrimonio. In verses 23. Verso 23, Efesiani 5:23, il dovere di marito. The husband is the head of the wife. È detto il marito sono la testa della moglie. The husband is the head of the wife. È detto il marito sono il testa della moglie. Even as Christ is the head of the church. È detto come Cristo sono il testa di chiesa. Now, if the woman cannot honor the husband, È detto se tua moglie non ti vuole reverare, therefore she cannot honor God. è detto così e lei non posso onorare Dio. Where is Sister Mitchell? Are you following me? Amen. Brother Ken, are you following me? We don't bless marriage to break marriage tomorrow or to settle cases. È detto We bless marriage to see the fruit, to see your children surround your table. Amen. Sister Amice e Brother Kenneth, avete sentito quello che diciamo. Qui noi non benedici il matrimonio per separare i umani, no. Noi benediamo il matrimonio per vedere la frutta, belle frutta. It's what figli di loro domani. Amen. Verse 25. Husband, Mariti, love your wife, amare tua moglie, even as Christ loved the church. come Cristo ama Chiesa. The duty of the wife È detto il dovere di moglie is to submit. è di soggettere. The duty of the husband È detto il dovere di marito is to love. è di amare. If you must raise good children tomorrow, È detto se tu vuoi avere buoni be a submissive woman to your husband. essere una moglie soggetta. Never argue words. Non devi mai, Never grip in. Never fight in. non devi mai litigare con tuo marito. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Jump your hands for Jesus. Are you getting blessed?
Are you getting blessed? It is very, very important for you to know this. I wrote here, a successful and functional marriage is not all about the beauty things you see, but how much effort, how much love, how much responsibility you are willing to put in to make it look good. Il soggetto di matrimonio di oggi non è bellezza che vediamo fuori o bellezza che noi vogliamo guadagnare. È detto però quanti cosa dobbiamo combattere? Quanti amore, quanti forza, quanti responsabilità you have to put in Devi dare to make it look good. per far diventare buono. Your marriage may not be good now. È detto che il matrimonio può essere che non è bello. There is a gift in you È detto tu c'è una donna dentro a te to make it look good. per far diventare bello. You think your husband is crazy. Alcuni di noi credono che il nostro marito He does not listen. è detto noi dici il nostro marito non sente. You know his weak points. È detto noi sappiamo il suo punto debole. You know what he loves best. È detto noi sappiamo quello che ama il nostro. You know where to touch him. È detto tu lo sai dove devi toccare tu. When you do these things, È detto se tu fai queste cose. it will carry you like a cat. È detto e lui ti prenderà così. It will carry you and begin to pamper you. Ti coccolerà a te. Amen. A man may think the woman I marry is too arrogant. È detto alcuni mariti puoi pensare che moglie He does not listen to me. che lei non sente mai lui quando parla. The fault is in your hand to repair your wife. È detto la colpa sta tua mano, tu devi aggiustare tua moglie. Amen. Amen. You must have patience with your wife. È detto i mariti dovete avere pazienza per vostra moglie. I said, marriage is not joining two people, two perfect people, but joining two imperfect people in the person of Christ. È detto il matrimonio non è a unire, Due persone perfette. è detto no, è unire due persone imperfette, diventare perfetto avanti di Dio. Amen. There are differences of background and religions. È detto perché noi abbiamo famiglia e razza, in religioni diverse. It cannot stop you when you are in love. È detto però se tu sei innamorato davvero di quello moglie, di quello marito, non ti fermerà a te. Amen. Amen. A successful marriage is not determining how big is the wedding. È detto il matrimonio, il soggetto di matrimonio non dipende di quanto grande tu hai fatto. Amen. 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 I said a successful marriage is a place where both partners are submissive to themselves. È detto il soggetto di matrimonio di oggi sono quando tutti e due compagni sono soggetti uno all'altro. They respect themselves. Loro devono rispettare uno all'altro. They honor themselves. Loro devono onorare uno all'altro. In time of need, È detto il tempo di bisogno you give out. devi dare. In time of need, Il tempo di dovere. in time of stress, Il tempo di stress. you are there. Tu stai là. In time of bitterness, Il tempo di amarezza. you are there as joy. Tu stai là quando non ha gioia. In the time of darkness, Quando c'è buio per lui, you are there as tu light. stai là come luce. In the time of rain, E quando c'è pioggia, you are there like umbrella. stai là per lui come un ombrello. You are there to defend your partner. Tu stai là per difendere il tuo compagno. Amen. Ed detto questo è il successo di matrimonio bello. Every good marriage must do away with third partner. Ed detto il matrimonio successo di oggi deve allontanare i terza persone. You must do away with third person. Devi allontanare terza persona da tua matrimonio. That third person may become a voice that destroys your marriage. Ed detto quella terza persona che vuole venire dentro tuo marito può diventare la voce di Satana là. Amen. Amen. You must do away with what? Third person. Detto devi allontanare terza partner. Why? Ed detto perché? When you give them chance to speak, Ed detto se tu lasci loro a parlare a tuo matrimonio. you will no longer see good in the marriage you die for. Ed detto tu non puoi vedere più niente bello a tuo matrimonio. They will begin to tell you your wife is not good. Ed detto loro ti cominceranno a dire a te, tua moglie non sono brava. Don't you see yourself? Tu non vedi quando tu sei. Why did you marry her? Perché tu hai sposato lei? She's old. Lei è vecchia. She's not Lei beautiful. non è bella.
She doesn't have anything. Lei non c'è niente. Why are you giving ear? Perché tu stai dare tutto a lei? When there is third person in between E marriage, detto questo succede quando c'è te. that marriage will not go far. E detto tale matrimonio non andrà avanti. Amen. Amen. Praise God. Alleluia. I said, yeah, another reason why marriage failed. The man and woman should totally separate themselves from parents. È detto un altro mondo perché i matrimoni fatti oggi, che noi che mariti e moglie che sono sposati, devi separare loro stesso dai parenti di loro. That genitori, not parents. Dai genitori. Amen. Because why? È detto perché? The moment two of them are together, Perché quando loro poi sono insieme, the mother of the daughter will say, la madre della moglie, this is how I want my son to be. così io voglio che tu tratti mio amore. And it will not be the will of the boy. Così non sarà, non è così vuole. The mother of the boy È detto madre della moglie will not begin to say, cominciare a dire, you are making my daughter go through hell. tu stai soffrire mio figlio. When both parties are in love, È detto quando quelle due persone they should do away with the outside voices loro devi stare to have a better marriage. loro devi stare. I pray God Almighty will bless you in Jesus' name. I pray God Almighty will bless you in Jesus' name. Can we jam our hands for Jesus? Hallelujah. Amen. How many of you are blessed this morning? Praise God. Marriage is like a DVD case. Please, I want to say it. Marriage is like a DVD case. It's like a DVD. Are you following me? Yes, sir. Please tell them, because there are Italian people here. They need to hear this. È detto che i matrimoni, è detto i matrimoni sono come una CD di dubbi. Una DVD. Even though you know the film, È detto anche se tu già conosci la film. even though you know the song, È detto anche se tu già conosci la film. you have to play it. Tu devi risentire. Sempre riprodurre, sempre quello. Devi sempre sentire, devi riprodurre lo stesso suono. Even if you know the song A to Z, È detto anche se tu conosci questa canzone da you know every rhythm, lo sai di scrittura. you have to always play it. Tu devi sempre. Even if it's keep it, keep. Anche quando sta schifo. Quando è rovinato, devi sempre cantare. Arriva a un certo punto che non parte, ma tu devi sempre continuare perché lo sai già la parola giusta per quel tempo. Amen. When the music stop, because the music stop, you cannot find yourself stop. Many of us will sing ahead of the music to wait for the music, and suddenly the CD will have to come and meet you, and thereby you are going. Amen. È detto quando per uscire il tema, è detto tu non devi fermare, è detto anche di noi siamo avanti di quello uscito e per quella canzone che sta arrivando, noi siamo avanti di quella canzone. Perché tu conosci bene quel canzone. Perché tu conosci bene, tu stai sempre. Quando è fermato, È detto quando è fermato, non devi fermare tu, tu non devi devi sempre andare. Poi quello si ragiona dopo. è detto quello che Ah, io parlo bene italiano. Ah, gloria a Dio. Amen. Praise God. Can we be on our feet? In just a few seconds from now, I want us to bless God for the word that we have heard. That this word will make an impact in us. That the devil will not steal this word away from us. That with this word we'll be able to prepare our marriages. We'll be able to lead our partners. Open your mouth and begin to pray. Open your mouth and pray. Father, with this word, Lord, repair every errors in marriages. Wherever there is mistake, wherever there is error, restore. Open your mouth and pray, somebody. Open your mouth and pray.